Nelle raccolte precedenti Ok, digitiamo il numero Vediamo se prende Ciao Ante, ti sto chiamando con Porsche Mobile Prende dappertutto ovviamente E ho trovato, mi ha regalato un castagno, un ceppo di un castagno Un nuovo telefono E direi che anche funziona Vuoi venire qua? Ok, allora ti aspetto Dai Antea, vieni, ciao Secondo te per questo l'Antea com'è? Ma è un vecchio cattino Vabbè, dai, ci saremo contenti Adesso dai Andiamo a improvvisare Ti seguo, aspetta che c'è una foglia dietro Facciamo una live Ragazzi, siamo su una tagliata vecchia Vabbè, allora questo gli piacerà Secondo me questo gli piace un po' di più Ti piace? Sì, un po' di più Dai, carino Ma vede sotto, guarda belli che fanno qui Sì, sì, gli piace Ma quello? Fa vedere, aspetta che... Questo gli piace? Secondo me Anche secondo me Forse gli piace quello laggiù Usate questo qui Io che non gli piace? Tutti bellocci ragazzi No perché se non gli piace quello C'è questo, eh Anthea, ti piace questo? Ti piace? Facevamo tanti fighi E Diego Ha pistato un Ma all'antea Forse gli piacciono più grosse le cappelle, vero? Sì, sì Quelli che lei chiamava Che bestia Che mostro Però dai Vecchio otto, dai Allora vogliamo fare più tosto Anthea, dai Anthea è un pochino più giovane Più tosto Dai, ce l'abbiamo Dai, questo ti piace Questo ti piace? Questo mi sembra bello, dai E poi Guardate che bello Allora intanto questo, poi Mi sa che bisogna prenderlo Anche attaccato Lo caviamo ugualmente Se no tanto Pani per lì Guardate che bello Guardate che roba Guardate Oddio Che bomboniera Cioè ragazzi Andiamo a vedere anche il terzo come è messo Fiorita di neri Piccola fiorita di neri Chissà se ce n'è qualcun altro intorno Guardate che bello Siamo nel bel mezzo delle scope Non c'è via d'uscita Intanto qualcuno Vuole comunque sempre nascere Attaccato alla scopa Attaccato alla scopa Ovviamente Guardate che bel va Faccio sentire il crunch Wow Wow ragazzi Bellissimo Vi diamo un bacio Ho fatto saltare un cinghiale Per trovare questi tracocchini Guardate belli Freschi freschi Siamo sempre in una bella tagliata Mi sto struncicando tutto Mi sto Ci sono un sacco di ferite Che bel porcino Guardate che porcino Wow E anche la raccolta di oggi È terminata Se vi è piaciuto questo video Iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto E lasciate un bel like E mi raccomando Attivate la campanella Per non perdere Le raccolte dei prossimi giorni Ciao